100 lieben glasen globen Lo so che non c'è usare una piccola enclave di cazzaroni rispetto a un palincetto serio Lo so benissimo, lo so Cruciani che tu non sei Giannino, non sei Barisoni Barisoni, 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 Barisoni Lei è un maiale perché ci fa sentire in tutte le sede le sue preferenze Radio 24 è diventato radio porno Era una bella trasmissione, lei la rovinava Luciani, io ho telefonato per dirle Io la voglio vivo, la voglio con le parolacce La voglio piena di contraddizioni Ma andi a fanculo, dica le parolacce Perché è nel contrasto che c'è la vita Questo è Radio 24, vero?